Preghiera a San Serapio Martire Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen San Serapio Martire della fede, che hai offerto la tua vita con coraggio e amore, ottienici la forza di rimanere fedeli a Cristo nelle difficoltà e nelle prove. Intercedi per noi affinché possiamo trovare la pace e la speranza nei momenti di sofferenza e guidaci verso l'amore perfetto di Dio. San Serapio, esempio di umiltà e dedizione, donaci il tuo spirito di sacrificio e fedeltà e accompagnaci sempre nel nostro cammino verso la vita eterna. Amen San Serapio Martire prega per noi e per il mondo intero San Serapio Martire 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 Grazie a tutti.